eccoci qua nuovamente insieme per una nuova puntata di disco show per informazioni e contatti basta che voi memorizzate il 347 6215614 e poi ci mettiamo in contatto per come fare a farvi sentire e farvi rivivere il vostro disco rigorosamente invenire questo è il disco show voi ci fate arrivare i vostri dischi noi ci facciamo carico al massimo se volete spedirli del costo della spedizione il disco lo custodiamo noi per farvelo ascoltare e successivamente vi mandiamo in onda ringraziandovi per quello che state facendo nell'appuntamento di questa nostra trasmissione che va su radio show il disco show allora ciao Berto grazie per ancora una volta mettere a disposizione un'altra bella collezione di dischi alle mie spalle già vedete dei nomi famosi per iniziare faremo un po' di musica straordinaria d'atmosfera un album doppio pensate scritto con la grande voce di Natalie Cole eccolo qua l'album dove è racchiuso anche unforgettable non dimenticare però ascolteremo qualche brano di questo album perché ce ne sono tantissimi e ricordo che Natalie Cole è la figlia di Nat King Cole grande autore di Non Dimenticare e di Unforgettable però iniziamo con uno che fa parte dei dischi del doppio album che è The Very Truth or You ascoltiamolo che è molto bello è proprio per fare un po' di atmosfera iniziamo così buon ascolto disco show con i vostri dischi rigorosamente in vinile and I forget to do the little ordinary things that everyone ought to do che è l'atmosfera che è l'atmosfera faccio come facevo alla radio dai mi metto qui davanti al disco voi ascoltate The Very Truth or You e adesso straighten up and fly right straight up and fly right se sentite ogni tanto che scricciola che al massimo si incanta il disco o che salta è tutto della norma questo è il disco show straighten up and fly right e adesso Paper Moon da Unforgettable We Love Natalie Cole non credo in me non credo in me non credo in me Without Your Love without your love it is a honky tonk re without... without... your love without your love without your love without your love e adesso arriva Hevalon prodotto da Tommy Lipuma e Natalie Cole e questo è un doppio album stiamo ascoltando velocemente per evitare la violazione del copyright, attenzione quindi adesso arriva Route 66 e adesso Don't Get Around Much Anymore e adesso arriva Mona Lisa Mona Lisa Or is this your way to hide a broken heart? Many dreams have been brought to your doorstep They just lie there And they die there Are you warm? Are you real? Mona Lisa Or just a cold and lonely Lovely work of heart E adesso attenzione Altro pezzo fantastico Too Young And yet we're not too young to know This love will last Though years may go E adesso arriva la canzone d'amore per eccellenza Si chiama Love Look, you're looking at me And O is for the only one I see V is so very, very extraordinary Hear this on Natural Boy And then one day One magic day He passed my way E adesso This can't be love This is too sweet To be in love This can't be love Because I feel so well But still I love to look in your eyes Vi ho fatto penare prima di arrivare A quella che conoscete tutti La canzone di Natalie Cole O di Nat King Cole Comunque per eccellenza Perché cantata insieme in coppia con il papà Si intitola Aspetto un po' che faccio finire questo schicchiolio Non dimenticare Non dimenticare Che pezzo ragazzi Non chiudiamo ancora il cerchio Ma l'album Unforgettable We love Natalie Cole Continua con un altro grande successo Smile You must keep on trying Smile What's the use of crying You'll find that life Is still worthwhile If you just smile Smile, smile Pezzo fantastico Beh da ballare Come si dice Sulla mattonella Guancia a guancia Una volta si faceva questo Era lento per eccellenza Chissà quando di quelle volte L'avete ballato Ascoltato In tante Tantissime versioni Questo è l'album doppio Di Natalie Cole Da Unforgettable We love Natalie Cole Questa era Smile E adesso Completiamo il cerchio Con il pezzo Che ha dato il nome All'intero album Ovvero Unforgettable Cantato insieme Col papà Nat King Cole That's how you'll stay That's how you'll stay That's why darling It's incredible That's someone so unforgettable Thinks that I am Unforgettable too Romanticismo Senti Xilofono Batteria con le penne E sax Musica che Continua ancora oggi A piacere E soprattutto A farsi ascoltare Questo è Disco Show Disco Show Con Vittorio Castinesi Grazie ai vostri dischi I vostri dischi Noi li suoniamo Rigorosamente In vinile Che siano 33 45 giri O che suonano anche A 78 giri Ne li facciamo ascoltare Abbiamo preso anche Il grammofono Così eventualmente Ne potremmo far girare A 78 giri Vi facciamo vedere Una puntata Anche col grammofono Il disco show di oggi Sono i dischi di Berto Che saluto Ringrazio Ciao Berto Continua ancora a cercare Perché sicuramente Ne avrei ancora Di dischi Mentre noi adesso Andiamo ad ascoltare Da un album Fantastico Di Elton John Elton John Sto parlando di Elton John Questo è da Sleeping with the Past Sacrifice Ciao Berto Grazie a tutti Grazie a tutti Ascolteremo tanti altri grandi successi Dall'album Sleeping With Past Elton John Oltre a Sacrifice Ne sono degli altri Li ascolteremo dopo Prendiamo in esame Quest'altro 33 Giri Che è una collezione Di grandi successi d'amore Greatest Love Song Della Motowns Sono 20 grandi successi Ne prendo uno a caso Ma sicuramente Sono tutti grandi personaggi Grandissimi Perché comunque li conoscete Sicuramente ne avrete al massimo Sentiti nominare Questa è una Produzione Della Tamlamo Town Arriva Marvin Gaye E Tammy Terrell Con You're All I Need To Get By Sous-titrage Société Radio-Canada Sous-titrage Société Radio-Canada Andiamo a prendere Un altro grande successo E un'altra grande Della Tamlamo Town Stiamo parlando di Diana Ross And The Supremes Con The Temptation Questa è I'm Gonna Make You Love Me Mentre il terzo brano Che andremo a prendere in esame E' un personaggio conosciutissimo Pezzo di Big Rosby Cantato da Stevie Waller Comunque lui ha prodotto questa canzone Che porta il nome di My Cherie Amour Sentite che poesia musicale oggi My Cherie Amour Lovely as a summer day My Cherie Amour Distant as the Milky Way My Cherie Amour Pretty little one that I adore You're the only girl my heart needs for I wish that you were mine 1969 Pensate Sono passati tanti tantissimi anni Mentre adesso andiamo nel 1970 Pezzo intitolato It's All In The Game Dei Four Tops La produzione di Frank Wilson Arangiato da Jerry Long e GB Rock Che album Siamo nel 1969 Adesso passiamo direttamente nel 1970 Dal 60 al 68 Jimmy Ruffin con I'll Say Forever My Love I'll Say Forever My Love 1968 1968 con Jimmy Ruffin Mentre adesso ritorna Diana Roscon And No Mountain I Know Pezzo di Nicholas Ashford E Valerie Simpson Pezzo straordinario Cantato nel 1970 Scricchialo un po' Ma è fantastico lo stesso Ascoltatelo Ascoltatelo un po' No matter where you are No matter how far Just call my name I'll be there in a hurry On that you can depend and never worry No wind No wind No rain No rain Can't stop me babe If you're my goal No wind No rain No rain No rain No rain Can't stop me babe If you wanna go Omaggio musicale a Diana Ross, alla Tamla Motown mentre adesso pian pianino ci avviciniamo ad un altro pezzo firmato Fred Wilson e Will Robinson con i Four Tops siamo nel 1970, questa era Steel Water Love Senti, senti Steel Water Love mentre adesso attenzione Jimmy Ruffin con It's Wonderful To Be Lovin' You It's Wonderful To Be Lovin' You It's Wonderful To Be Lovin' You Jimmy Ruffin con It's Wonderful To Be Lovin' You Voce Michael Jackson I'll have faith in all you do Just call my name I'll be there I'll be there to cover you Build my world of dreams around you I'm so glad that I found you I'll be there with a love that's strong Una produzione che forse magari qualcuno non ha mai sentito ma io di conseguenza posso dire che Benny Gordy, Bob West, Al Davis erano praticamente dei produttori fantastici dell'epoca Torniamo nel 1971 dopo il 70 saltiamo di un anno arrivano i Temptation con Just My Imagination Running Away With Me It was just my imagination musica di un certo livello dai possiamo dire musica che faceva ballare con la guancia attaccata all'altra musica slow era la Tarno Motown anni 70, 69, 70, 71, 67 proprio al massimo diciamo di quegli anni quella era nella colonna sonora di questa Greatest Love Songs 20 grandi successi ne abbiamo ascoltato appena 10 questo è l'undicesimo con la voce di Michael Jackson Got to be there Got to be there Bring her good times And show her that she's my girl Oh What a feeling there'll be Inconfondibile la voce di Michael Jackson Got to be there Produzione Al Davis Dave Blumberg Voce Arrangamenti di Willie Hatch Comunque questo album non abbiamo ascoltato ancora la versione del lato 2 cioè questa versione è tutta una più bella dell'altra arriva Smokey Robinson and the Miracles con I Second That Emotion It's sweet But only for one night with no repeat And maybe you'll go away and never call And a taste of honey's worse than none at all Oh little girl In that case I don't want no call I do believe that that would only break my heart Oh But if you feel like loving me Non abbiamo il tastino che premi avanti come si faceva nel CD o sul computer premi invio niente dobbiamo alzare la puntina dobbiamo prepararla far la presentazione come si faceva una volta e poi ovviamente via parte il disco Smokey Robinson con Miracles con I Second That Emotion adesso arriva Gladys Knight and Pipscon the local love Pizzo di Bart Baccarac So much more than just words could ever say And what my heart has heard well it takes my breath away I can hardly but to hope to feel my arms the look of love Gladys Knight and the Pips che poi mi ricordo l'ha cantata anche un'altra negli anni 60 non ricordo bene comunque tra le tante canzoni arriva anche All of my life pezzo firmato e arrangiato da Michael Randall cantato da Diana Ross just you can make it all come true so darling all of your life to share is all I'm asking all of the minutes and the years all of your happiness and sometimes all of your tears mentre adesso arriva Diana Ross in coppia con Marie Gay questa è You Are Everything as he turned the corner I called out your name I felt so ashamed when it wasn't you wasn't you You Are Everything and everything is you You Are Everything con Marvin Gaye Diana Ross ricordiamo che comunque per evitare la violazione del copyright li facciamo ascoltare per un piccolo tratto vi diciamo anche il produttore vi diciamo che abbiamo comprato il disco ce l'hanno regalato ce l'hanno fatto per venire via posta se volete potete anche farlo anche voi il disco show e tutto questo mentre adesso ringrazio Berto per avermi fatto omaggio di questi 33 giri e che adesso stiamo ascoltando arrivano i Commodores questa è Three Times Lady la voce di Lionel Richie yes yes you once twice three times lady and I love rigorosamente in vinile rigorosamente in vinile arriva un altro pezzo fantastico di quel periodo era il 1978 dei Commodores Three Times Lady siamo nel 1979 me lo ricordo come ieri il 45 giri ce l'ho ho questa versione di 33 ve la faccio ascoltare ed è firmata da James Di Pasquale David Shire e Regal Production l'arrangiamento era di Susan De Pass e Tommy Jones cantavano Billy Preston e Sirita questa è With You I'm Born Again senti che è lento senti che è lento fantastico not hope instead with none reaching this world in need of one come show me your kindness in your arms I know I'll find this woman don't you know with you I'm born again With You I'm Born Again pezzo di abbiamo già detto di David Shire Carlo Connors James Di Pasquale e poi David Shire insieme a Regal Production With You I'm Born Again con Billy Preston e Sirita mentre mentre adesso arriva Smokey Robinson con Bang With You I don't care what they say I don't care what they think if you're leaving I'm gonna beg you to stay I don't care if they start to avoid me I don't care what they do I don't care about anything else but being with you being with you honey don't go don't leave the sea be out of the picture and off of the screen Be With You con Smokey Robinson mentre adesso quest'altro pezzo è tema di una colonna sonora di un film famosissimo Amore Senza Fine Endless Love 1981 questa volta cantata da Diana Ross e Lionel Richie eccola qua per voi mi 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 And I, I want to share all my love with you, no one else will do. And your eyes, your eyes, may tell me how much you care, oh yes, you will always be my endless love. Endless Love con Lionel Richie e Diana Ross, pezzo firmato da Jim Page, ovviamente colonna sonora del film Endless Love. Siamo arrivati alla fine di questa nostra puntata, noi vi salutiamo, vi ringraziamo, ma prima vi voglio ricordare che se volete mettervi in contatto con il disco show non dovete fare altro che chiamare il 347 6215 614, lo vedete scritto in sovrimpressione, per info e contatti, così eventualmente ascoltiamo i vostri dischi e ve li facciamo rivivere nel disco show, rigorosamente in vinile, come quello che avete ascoltato adesso dalla colonna sonora di grandi successi della Motown's, Greatest Love Songs. Vi lascio con un pezzo di Marvin Gaye intitolato Let's Get It On. Ciao a tutti, alla prossima occasione di disco show, 30 minuti di musica rigorosamente in vinile. Grazie Berto. Grazie. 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 Grazie a tutti.